Il y a une pseudo-consultation de la population en Crimée, parce qu'elle n'est pas conforme au droit interne ukrainien et au droit international. Il ne peut pas y avoir une consultation organisée sur une partie du territoire sans que le gouvernement du pays en question ait été associé à l'organisation de ce scrutin. Or, tel est exactement le cas. C'est pourquoi la France, comme l'Union européenne, ne reconnaîtra pas la validité de cette pseudo-consultation. Pour décider de ce déplacement, j'attendrai lundi pour connaître exactement ce que sera la position russe après la consultation en Crimée, pseudo-consultation. Quant aux sanctions autres, notamment liées à la coopération militaire, c'est le troisième niveau de la sanction. Nous en sommes au premier. Io credo poi che abbiamo un obiettivo comune politico con la P maiuscola, che è quello di dire che ai nostri cittadini, alcuni dei quali sono sfiduciati e non credono più nell'Europa, che l'Europa è il luogo della più grande scommessa politica che si possa fare e che se qualcuno oggi non crede più nell'Europa perché ha vissuto sulla sua pelle la crisi economica, bene, noi potremo avere più euro in tasca soltanto se avremo più Europa nelle nostre istituzioni e nella nostra politica. Più Europa ci sarà, più sarà forte la possibilità di tornare ad avere ricchezza, in particolar modo per il ceto medio che ha sofferto di più di altri il peso della crisi. Ciao, mi senti sul...